Lucio camminava per le strade di Roma con il cuore colmo di fede. Sapeva che tempi difficili avrebbero atteso la Chiesa, ma non temeva nulla. Sentiva il peso della missione affidata, sentiva il soffio di Dio guidarlo. Il giorno della sua consacrazione portava con sé un cielo coperto. L'aria aveva il profumo intenso della terra bagnata. Lucio chinò il capo, accettando con umiltà il compito che gli era stato dato. Ma il tempo della gioia durò poco. I soldati arrivarono in fretta, con volti di pietra e ordini severi. La voce dell'imperatore risuonava come un vento gelido. Esilio. Una parola che portava con sé solitudine e dolore. Lucio salì sul carro che lo avrebbe portato lontano. Le strade polverose si allungavano come fiumi senza fine. Il cuore batteva forte, ma la sua anima restava salda. Sapeva che ogni passo era scritto nel grande disegno di Dio. Nelle notti silenziose, mentre il vento sussurrava tra gli alberi, la preghiera era il suo rifugio. Le stelle brillavano nel cielo scuro, testimoni della sua speranza. Nessuna distanza avrebbe spezzato il legame con il suo gregge. Un giorno, mentre il sole sorgeva con la sua luce dorata, arrivò la notizia. Poteva tornare. Il cuore si riempì di gioia, come un fiume che rompe gli argini. Tornò con passi sicuri, accolto da volti pieni di lacrime e sorrisi. La Chiesa, pur segnata dalla sofferenza, era ancora viva. Lucio si inginocchiò e ringraziò, ma il destino aveva scritto un tempo breve per lui. Il corpo si indebolì, la voce divenne un soffio. Nel silenzio della sua stanza guardava la croce e trovava pace. Sapeva che il suo viaggio stava per concludersi. Chiuse gli occhi, affidando la sua anima nelle mani di Dio. Fu sepolto con amore in un luogo sacro, dove tanti altri riposavano prima di lui. Il suo nome rimase inciso nella memoria di chi lo aveva conosciuto, di chi aveva visto in lui la luce della fede. Ancora oggi il vento porta il suo ricordo, come un sussurro che attraversa il tempo. La sua voce non è persa, perché la fede che ha lasciato vive ancora nei cuori di chi crede.